Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Parte da 9, Xbox arriva a 8, scriva via di vetro, no, 7 e mezzo E te becchi pure il movimento circo, tipo, circo idale di gamba con scureggia Sono dette di tutti i tipi e io... Vi voglio così Sono stato molto fiero di voi Su Twitter, vi voglio così, mi siete tutti piaciuti Tanto che addirittura a un certo punto uno mi fa tipo Ah sì, i tuoi trofei Io gli faccio, madonna, dovrei piange, cap e l'insulto peghi 3 Cioè ho capito, magari c'è insulti i miei fan che hanno 4 anni con un insulto del genere Stai morendo Sì Di sdrogo Sto morendo di sdrogo Sono troppo sdrogo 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 A domani Ma sono un ciola Ma sono un coglione Pardon Io sento il botto È smaunato lui Uomo cimbro È enorme, non lo riesci a contenere Come fai? Oddio Anzi Sono le 5 giftate più worth di sempre Ok si è aperta solo una parte Wow Incredibile Toccus io e penso anche la città stiamo perdendo anni di vita Mo' mi giro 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 Pezzo di merda Prendimelo in bocca porco dio Succhialo tutto Allora ragazzi Io devo essere onesto Arturo Colas Quello che scrivi è un po' esagerato I napoletani sono il migliore esempio di umiltà Nascono in una città di merda Dove perfino Ciro il bambino di 3 anni Ha perso entrambi le mani E comunque si ritrova a spacciare E nonostante ciò Trovano comunque delle gioie nella loro vita Guarda Arturo Per quanto secondo me Moralmente è una bellissima frase Cioè stai insegnando che comunque Pur non avendo certe robe nella vita Puoi comunque trovare la felicità Ed è una bellissima lezione Mi sembra un pochino eccessivo Il modo in cui tu stai Non accettando la sconfitta Della lupa giallorossa È un pochino forse esagerato E qui Si sta vicino Vedo un po' di fazzoni nel metro Perché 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 sì Perché Ma poi no È il nome In chi ho Faccia la faccia Su Discord A lui In un filtro Uomo canguro T'ha soffritto Ma che c'è Bro Bro La foto è inquietante La foto profilo di Discord Uomo canguro Mi ero fermato Perché pensavo Eeeeee Jim bro Tiè Guarda che tricio Guarda che cornetto Parti prima Da me Probabile Forse l'avete fatto Parti prima E io non lo sapevo E non l'ho visto Molto Molto più probabile Nel caso come sempre Un ringraziamento Sentito Visto che sapete Che mi dà fastidio Ah ne è partito Uno alle 20 e 30 Ok ok Mi fa piacere Grazie ragazzi Grazie come sempre Sapete che mi dà fastidio Ma mi fa sempre piacere Questa cosa Thanks Eccomi qui Sono bello Sono elegante O che gira gli occhi Ma non li fa storti Capito Ti gira verso su Ma che cazzo hai mai visto Porco Dio Che te gira gli occhi Quando vi arcano Non ti mo cazzate Un botto di mia ex Ma non dire minchiate Porco Dio Ma al massimo Guardi in giù Ma che tu hai esso Ragazzi Ma frate È la mappa Se tira sempre al centro Il primo tiro Ma c'è che ho fatto Un po' di punti Io premo un fix Ciao Johnny Lambert Ciao Johnny Lambert Lo stesso da rallenti Gianmarco ha fatto Tipo festa estrema Il mio torneo Questa non la vinco Neanche Ha fatto festa estrema Ho rovinato così Il mio torneo Scegli la porco Dio Di mappa Ma che cazzo stai a dire Quanti punti ho fatto 387 mili Ma che cazzo dici Heads clap Sono così BB flex Premi Premi control No ragazzi Non mi pre Allora ragazzi Ma la eseguazione È complicata Perché gli posso lasciare La festa estrema O la posso fare Devo essere uomo Davvero Perché sapevo fosse Una fa che No ragazzi Che sta succedendo Ragazzi What the fuck No dai Clippatemi sto tiro Lo mettono nel best off Del mese Ma Cane dai Cane dai Ma perché non ci vuole passare Niente frate Niente Vabbè vabbè Un signor tiro Regà Non ci possiamo lamentare Non ci lamentiamo Non ci lamentiamo Perché non vuole passare Fa cose Cristo Dio Andava verso l'altro lato Era Gucci For puttane Eh Chi lo dice Eccolo Io non so che potere ho Ragazzi C'è il mio orman Mi pare che me Schilla Schilla A caso Eccolo Dai L'ho quasi preso Preso Fermatelo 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 Prendelo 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 Dai Sì Let's go Titti Tu non hai idea Di cosa ho fatto Bravo Titti Adesso Vedete l'altro Forza El Fasol Quando voglio El Fasol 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 Ecco arriva Adesso arriva il momento critico El Fasol El Fasol El Fasol El Fasol Senti frate Capito Hai fatto l'errore di andarti a fare una cagata Ti becchi il jam Mi metterai il viola all'ultimo tondino blu Conoscendo il gioco No zi no no dai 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 Ok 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 Chiudete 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 Ottimo Ottimo Il viola a destra Ottimo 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 Sono punti questi Mica cazzo in guerra Un sacco di punti ha fatto Vero Ma rica Buonanotte Mamma mia facciamo noi Vomitevole Eh l'inizio L'inizio Con calma Siamo abbastanza solidi Ci va bene ragazzi Guarda che nella maratona Non bisogna correre subito All'inizio Che cos'è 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 Ogni mistero Per Ciccio Non è più un mistero Di stile il danzo Davvero Con abilità Non so se ho fatto Ciccio Che cos'è Che cos'è